10 5 4 3 2 1 vai 30 ritarda bene destra 2 apre ritarda poco sinistra 4 più per sinistra 2 e destra 4 più sotto 30 ritarda destra 4 più e sinistra 5 e ritarda in fondo destra 2 chiude e sinistra 6 più sotto per appoggio destro allo specchio in versione in sinistra 1 200 chicane stretta entra a destra 50 50 destra 1 sporca molto dosso centro destra 4 sconnessa sotto sporca e ritarda sinistra 3 occhio dio cristo 50 50 destra 2 sporca 2 molto sporca per sinistra 6 30 attenzione destra 5 si spalza ritarda sinistra 2 e stringe per destra 6 più cambio strada in sinistra 3 destra 6 e sinistra e destra 6 sinistra 5 sinistra 5 sinistra 5 sotto sinistra 5 sotto scicane entra a sinistra 50 ritarda sinistra 3 bene pela e destra 6 100 ritarda poco sinistra 5 e destra 6 e destra 6 meno meno 5 questo 6 meno meno e sinistra 3 rosso chiude poco lunga tutto ok? si non mi fido tanto adesso ok 50 ritarda bene destra 3 50 vedi ok va bene ritarda sinistra 5 vai come ti senti 70 a vista ritarda destra 3 e sinistra 6 più sotto e sinistra 6 tieni e ritarda sinistra 5 chiude destra 7 e ritarda tanto sinistra 4 e ritarda tanto ritarda destra 4 e al cartello sinistra 3 e al cartello sinistra 3 e destra 3 apre al muro ritarda al muro ritarda destra 3 e sinistra 6 e ritarda poi destra 5 lunga e sinistra 4 due tempi e destra 5 e sinistra 5 sotto e sinistra 5 sotto per destra 2 chiude e sinistra 3 ecco la e sinistra 6 ecco la e sinistra 6 e sinistra 6 sotto due tempi e sinistra 6 e sinistra 6 e destra 3 meno subito sinistra 2 apre c'è una macchina a destra probabilmente 2 apre 50 Sinistra 3, meno subito destra 2, apre 30 Destra 3, meno no, subito sinistra 2, chiude 50 Attenzione, sinistra 3, meno meno sotto, subito destra 2, chiude poco 70 a vista Sinistra 2, apre Alla casa, ritarda, sinistra 3, meno meno E destra 2 E destra 4, sotto per sinistra 2, chiude E destra 6 E sinistra 6, più sotto 30 Destra 5 Per ritardo a poco, sinistra 4, meno, Shika entra Entra, destra 100 Appoggio destro, Shika entra, destra Per destra 6 E sinistra 3, meno In cambio, destra 1 30 Ritardo a poco, dopo, sinistra 6, dosso Sinistra 5 Occhio E destra 7 Sinistra 7 Ritardo a destra 6, chiude Sinistra 6, stai largo, non ci sono le balle Diventa sinistra 4, pela E da una puttana Qui c'è Laci o le balle Destra 4, più 30 Inversione sinistra Per destra 2, apre, bene 50 Occhio Fine Ti dico quasi al limite Vabbè Tranquillo Va bene Vabbè Grazie.